Deborah Serracchiani, presidente della regione Friuli Venezia Giulia, quest'oggi da Treppocarnico assieme a Legosullo l'ha definita una giornata storica, parte un primo percorso di fusione in montagna, con che significato? Beh, intanto un significato simbolico assolutamente non banale. Partiamo da un progetto di fusione in montagna dove secondo me è ancora più sentita l'esigenza davvero di rafforzare le nostre comunità. Questa crisi ci ha detto, credo con grande chiarezza, che da soli non ce la facciamo, che se ci mettiamo insieme abbiamo più possibilità. Questi due sindaci hanno colto l'occasione e io credo che sarà anche una grande opportunità per i loro cittadini. Assieme alle fusioni c'è anche il discorso delle UTI, l'Unione della Carnia sta per nascere, in questo caso anche qui bisogna fare massa critica. Beh, assolutamente, le unioni territoriali intercomunali sono proprio la prima fase, insomma, di questo riordinare i nostri territori. Noi abbiamo bisogno di rispondere alle nuove sfide che hanno i nostri cittadini ormai quotidianamente. Per farlo dobbiamo avere dei sindaci più forti, delle assemblee più forti e anche ovviamente avere la possibilità di fare massa critica. E quindi avere dei sindaci che si occuperanno di comunità più larghe, su competenze importanti, ci permetterà anche di ottimizzare i costi e utilizzare i nostri risparmi per dare ancora più servizi ai cittadini. È anche una questione appunto di costi, ha citato alcuni esempi, per esempio in Emilia-Romagna e anche in Trentino, dove si è già superato questa fase di diffidenza anche da parte delle comunità locali. Ma certo, noi non abbiamo assolutamente inventato nulla, quello di mettersi insieme è un'esigenza ormai avvertita da tantissime istituzioni. Pensate che in provincia di Trento dall'inizio dell'anno verranno fusi circa 30 comuni, così come nell'Emilia-Romagna le fusioni, ma anche le semplici associazioni fra comuni sono estremamente comuni e numerose. Tra l'altro devo dire che alcune di queste stanno portando a dei risultati straordinari. Ne cito una fuori regione e una in regione. Quella fuori regione, la Val Samoggia, proprio la montagna in Emilia-Romagna, ha significato anche far pagare meno tasse ai cittadini. Ad esempio lì non si paga la tassa sui passi carrai proprio perché si sono messi da parte dei soldi rafforzando la comunità con una grande fusione. E poi quella di Valvasone Arzene, che è l'unica che siamo riusciti a fare, diciamo, in quest'anno e che è partita anche con degli effetti positivi. Ieri ero alla festa medievale e il sindaco appunto mi ha fatto vedere tutte le opere importanti per la comunità che si sono fatte grazie alla fusione superando il patto di stabilità e quindi credo onestamente che noi dobbiamo pensare sempre ai nostri cittadini e non soltanto alle poltrone. Nel frattempo prosegue l'azione di politica per la montagna della regione, l'ultimo in ordine di tempo è la definizione insomma, degli obiettivi delle strategie delle aree interne, a cosa potrà portare? Beh, intanto una premessa, non è stato facile fare la strategia delle aree interne proprio perché la nostra montagna ha pochissime formule di associazione tra comuni e ormai l'Europa chiede alle regioni di avere all'interno dei comuni che si associano, si mettono insieme e addirittura si fondano. Noi purtroppo abbiamo un tasso bassissimo di associazionismo e abbiamo faticato. Ora però siamo alla fine del percorso, sarà molto importante, ci saranno delle risorse che potranno essere utilizzate su servizi fondamentali, penso alla salute, al trasporto pubblico locale, ai servizi tutti che servono per la montagna e questo ci permetterà di essere più competitivi e magari sopperire anche a delle mancanze che ahimè in montagna purtroppo ci sono. Però ecco, l'idea è quella di, anche utilizzando le risorse delle aree interne, di rafforzare le nostre comunità cercando di metterle insieme. Una chiesa finale sui problemi che permangono sul territorio, l'elettrodotto, la questione della cocca, lo spopolamento, un messaggio per provare a uscire da questi baratri. Beh, intanto bisogna avere il coraggio di decidere, di farlo con chiarezza, anche coinvolgendo le nostre comunità, ma di decidere. Noi lo abbiamo fatto sul Wurmark-Son-Plago dicendo che siamo contrari a questo tipo di opere, lo abbiamo detto anche nel piano energetico regionale, abbiamo detto che non vi erano le condizioni così come l'opera è stata progettata. Così come abbiamo tentato di seguire fin dall'inizio COPCA in questo percorso complicato e difficile, proprio la scorsa settimana ci sono stati degli incontri, spero interessanti e anche produttivi, per tentare anche di recuperare altri posti di lavoro attraverso l'imprenditorialità che di cui alcuni dipendenti vorrebbero farsi carico per quanto riguarda i negozi che non sono oggetto in questo momento del piano di concordato. Infine, non meno importante, la volontà che abbiamo di cercare di rendere più attrattivo questo territorio incentivando anche gli insediamenti industriali. Nella zona di Amaro qualcosa si sta muovendo, naturalmente non basta, dobbiamo insistere, anche pensando che questo è un territorio che può puntare molto sul proprio patrimonio paesaggistico, culturale, architettonico e quindi anche sfruttare bene, come sta accadendo, i numeri sono molto positivi, il turismo di quest'estate. Chiesa finale battuta, la Presidente Serracchiani continuerà ad avere la delega alla montagna? Al momento proprio sì.